pare no, perché altrimenti non ce lo dovrebbe avere lei. Va bene, d'accordo, poi... No, dovrebbe essere indicato, ma comunque non facente parte di un'arma né parte di essa, è stato forse conservato diversamente dalle altre parti. sì, perché veda, se fosse stato depositato in cancelleria non poteva averlo lei. Molto probabilmente sarà così. Comunque è a disposizione della Corte. Per il momento. Poi, questo è il primo punto. Sì, devo rendere noto alla Corte d'Assise e alla difesa tutta che il sabato scorso questo pubblico ministero si è dovuto recare presso il carcere di Velletri perché un detenuto, tale Grilletto, aveva delle importanti dichiarazioni da fare. Detenuto di nome? Grilletto. Aveva delle dichiarazioni importanti da fare sul conto dell'oggi imputato Ferraro, essendo stato codetenuto con lo stesso imputato Ferraro nel carcere di Bibbia. Le dichiarazioni sono state acquisite e verranno depositate oggi a disposizione della difesa come attività integrativa di indagine. Poi, per quanto riguarda il problema degli orari, e cioè della compatibilità di quelli acquisiti dal 113, 112, 118 e dal servizio telefonico universitario, questo pubblico ministero aveva fatto pervenire una serie di relazioni di servizio che, a quanto mi pare di aver capito, non sono state ritenute sufficienti per chiarire il punto. Allora io concordemente, se la difesa concorda, prospetterei l'ipotesi di sentire i seguenti testi che potrebbero chiarire tutta la vicenda dei collegamenti fra il 113, 112, 118 e uffici universitari, come sono collegati questi telefoni. Quindi per capire se tutti i telefoni danno lo stesso orario oppure sono collegati con sistemi diversi e quindi possono in realtà dare orari diversi. Questo lo dico per una questione di opportunità, in quanto noi potremmo oggi richiederlo ai sensi del 507, però quindi l'ascolto di questi testi sarebbe riservato all'esito di sessione dibattimentale, oppure con il consenso della difesa potremmo sentire direttamente il giorno, la prima udienza libera, dopo questa di oggi, perché altrimenti l'accusa non avrebbe esaurito i propri testi. I propri testi 3 luglio. Se ce la facesse il 3 luglio avremmo risolto il problema, altrimenti il 3 luglio fisseremo un'udienza straordinaria per il deposito, esclusivamente per il deposito delle perizie. Ma potrebbe essere il 7 o l'8, diciamo. Quindi sì, l'udienza del 6 resta, ma non ce la fanno né il 3 né il 6. Sì, ma voi siete dotati di strumenti. Che è la filettatura per l'avvitamento alla canna, e comunque il buco mi pare assai piccolo per poter accettare una canna allo Stato, una canna di un qualsiasi calibro, perché queste due rondelle che costituiscono le basi del cilindro sono una per l'impanatura della canna e l'altra. Vogliamo prima risolvere il problema del perito signora Benedetti e poi lei produrrà... Perfetto, va bene Presidente. Allora, venga signora. Lei la signora Nicoletta Benedetti. Sì. Dunque deposito una parte dell'incarico per l'utenza a letto, le conversazioni telefoniche relative all'utenza. Sull'accordo di tutte le parti si ammette come prova sul capitolato formulato dalla parte civile il test ispettore Agnese Adduccio della Digos. Adducci della Digos. Pubblico ministero?
Ecco, se lei ha problemi, se non avesse problemi, io vorrei iniziare liberando il consulente per l'esame visivo con riferimento del parere orale su quel tubo. Sì, d'accordo. Allora, Grazie. provvederà la cancelleria a mezzo telefono o a mezzo fax ad avvertire l'ispettore Arducci di comparire il 3 luglio. Sarà compito nostro, Presidente. Va bene, allora va bene. Sarà compito nostro. Sì, c'è il dottor Ugolini. Dottor Ugolini, si avvicini anche lei. Sì. Si avvicini, non è vietato. Allora, professore, prima che è la filettatura per l'avvitamento alla canna e comunque il buco mi pare assai piccolo per poter accettare una canna allo Stato, una canna di un qualsiasi calibro, perché queste due rondelle che costituiscono le basi del cilindro sono una per l'impanatura della canna e l'altra per l'uscita del proiettile. Quella per l'impanatura della canna deve essere filettata all'interno e deve permettere a una porzione di canna di essere avvitata oppure di entrarci a baionetta. Bisogna tenere presente che il calibro minimo è un 6 mm, un 5,5, un 22, per cui questo buco allo Stato sembra solamente essere del diametro 7 mm, per cui diciamo che secondo me è un silenziatore da rifinire e oltretutto è mancante di tutta la parte interna, che è quella che costituisce il silenziatore vero e proprio, cioè o un semplice ammasso di materiale fonoassorbente di varia natura, oppure nei casi più complessi, diciamo di migliore fattura, una canna interna forellata con dischi e molle di recupero, per cui all'interno questo è vuoto e allo Stato non può applicarsi su nessun'arma. Però la costruzione è quella tipica del silenziatore, diciamo che l'inizio di lavorazione di un silenziatore. inizio di lavorazione, Sì, ma perché io non vedo che è arrivato a che punto? A un terzo? A metà? Guardi, questo... Prego? Aspetti, dottor Ugolini, Questo è l'involucro, poi parlerà è lei. l'involucro esterno. Qui manca una filettatura da una delle due parti per poterla avvitare alla canna, cioè bisogna prendere la canna, fare una filettatura e la controfilettatura va fatta sull'interno di uno di questi due dischi per potercelo avvitare. Dopodiché va riempito con qualche cosa per assorbire il rumore. Questo qualcosa può essere, nei casi più semplici, dell'ovatta, della lana di vetro, nei casi più complessi, una seconda canna che possa impanarsi coassialmente alla prima e che abbia delle molle di recupero, dei 7 separatori, ma questo nei casi di silenziatore ben fatto, diciamo. Comunque allo Stato questo potrebbe essere riempito di ovatta, di altri materiali del genere, ma ha bisogno sempre di una filettatura e io non vedo, non so se il consulente è d'accordo. Sì, poi chiederemo il suo parere. Non vedo filettature. Questo filettatore? Io lo riguardo un'altra volta, ma non vedo filettature. Si tratta comunque di un tubo di acciaio cromato o inossidabile e di due rondelle avvitate alle basi che sono di altro materiale che sembra ottone. Adesso riguardo con la luce dentro se ci sono le filettature. No, non ci sono filettature sulle due basi, né sull'una né sull'altra. Pubblico Ministero, altre domande? Sì, attualmente è possibile esplodere un colpo da quel... Riesce a passare il proiettile da parte a parte? Teoricamente sì, ma bisognerebbe tenerlo Ecco, con l'effetto sarebbe silenziante o addirittura maggiormente amplificante del rumore? No, amplificante no di certo, un pochino silenzierebbe.
ma non ci si può avvitare un'arma, bisognerebbe tenerla così, ammesso che sia per esempio una 22, sono più le probabilità di sparare sul disco che non di farci passare il colpo dentro. Sì, però c'è un punto che dovete chiarire, mi permetto, Prego. Ministero. È stato utilizzato. Io, Ecco, guardi, controlli si così sono com'è costruito, senz'altro no. Può essere che il solo involucro esterno, il tubo, con altri 2 dischi filettati, possa essere usato, ma questi 2 dischi che non presentano filettature e sono così stretti, non possono essere stati utilizzati. Non c'è da avvitarlo. Cioè una qualsiasi canna di 22 che ha il diametro di 5,5 mm ha bisogno di un diametro maggiore perché va avvitato sulla canna, e ovviamente la canna che presenta un calibro di 105 mm ha almeno 3 mm, 4 mm intorno di canna. Questo è quasi il calibro di una 22, è quasi, ma senz'altro non può essere un foro del genere a far passare una 22 perché va avvitato sulla canna che ha un altro diametro maggiore. Sì. Abbiamo finito? Quindi attualmente per spararci deve essere tenuto, una mano deve tenere la pistola, una mano deve tenere il pistola, una mano deve tenere il... Sì, ma è da escludere perché anche se riesce a centrare il primo buco, il secondo non lo centra. Ecco, appunto. Non può reggersi, ma neanche avvitato, neanche se No, ma così com'è, con lo così scotch, com'è. no, così com'è con queste 2 rondelle finali alle basi non può accettare una filettatura. Io non ne vedo almeno. Nessuna altra domanda. Parte civile? Petrucci, volevo sapere, esistono altri tipi di attacco oltre che la avvitatura? Dice a me? Sì. Sì, ci sono altri tipi di attacco, però non sono certo questi. Ci sono per esempio degli attacchi con il galletto, cioè con una maniglietta che si stringe, come su qualche tipo di marmetta, diciamo, però non sono fatti in altro modo. Non sono così tronchi come questo cilindro perfetto, oppure sono a innesto e a girare, ma non si tratta di questo, è un tipo di silenziatore che va avvitato, così com'è. Ho capito. Avvocato Flammini per la parte civile. Io volevo porre una domanda al dottor Ugolini. No, dopo, avvocato, dopo, perché adesso l'abbiamo fatto sedere accanto al dottor Vagnozzi per poter nel contempo esaminare il reperto. Vedevo che i 2 dialogavano in... Sì, ma io sono intervenuto. Dottor Ugolini, per favore, dottor Ugolini. Non hanno dialogato, Presidente. Dottor Ugolini, per favore, lei adesso sta seduto in attesa di rispondere alle nostre domande. Capisce? Non faccia domande al consulente. No, ma stavamo vedendo se C'era la possibilità, Ma volevo arrivare a questa cosa. Ecco, allora poi le faremo dopo le domande. La ringrazio, Presidente. Nessuna altra domanda? Bene. Allora adesso, pubblico ministero, difesa Ferraro, se vuoi fare le domande al dottor Ugolini. Se il dottor Ugolini può dirci, dopo aver esaminato l'oggetto, quali sono le sue valutazioni sullo stesso. Certo. concordo con il consulente del PM circa la possibilità di riferire l'oggetto che mi viene mostrato come l'involucro di un silenziatore. Allo stato però si tratta solo di un involucro, perlomeno così come viene esibito. Da una parte da un'estremità del tubo è evidente una manomissione, sicché non possiamo sapere se l'ultimo tappo sia o non sia di tipo mobile oppure sia stato estratto e invertito. Non lo possiamo dire, insomma, tenendolo montato non è possibile poter definire se all'atto pratico possa essere o non essere un silenziatore. Quello che io posso dal semplice esame dire è che la volumetria interna è idonea ad attutire il rumore dello sparo, non come silenziatore ma come moderatore di suono. I fori sui due coperti sono idonei a far passare un proiettile calibro 22, in quanto alla misurazione siamo sui 7 mm e 2, sicché siamo superiori alla possibilità di far passare un proiettile 22, anche leggermente...
Ecco, questo è quello che voglio dire. Questo tappo è mobile perché ha delle ammaccature dovute per essere rimesso dentro, sicché a questo stato bisognerebbe levarlo e vedere se dall'altra parte c'è la possibilità o a flangia. Impanatura no, perché non è detto che i silenziatori siano tutti messi con l'impanatura, possono essere messi a pressione, possono essere utilizzati in tanti modi, con la flangia a morsetto, con la flangia infilata. Del resto questo è un silenziatore di tipo artigianale, non è, questo dovrebbe essere addirittura un cilindro di fotocopiatrice o di laser, perché c'ha sopra il residuo del materiale del laser. Quello che invece io ritengo che sarebbe stato utile, ma oggi non so quale utilità possa portare, dato che doveva essere a corpo di reato e invece è stato maneggiato da 100 persone, è vedere se all'interno ci fossero stati dei residui di sparo. Questa era l'unica soluzione, ossia sapere se è stato in precedenza almeno una volta utilizzato con altri tappi, è stato utilizzato come silenziatore. Questo noi non abbiamo la possibilità, perché ormai penso che un essendo stato a distanza di un anno, mai repertato, mai conservato nelle condizioni. Ma mai toccato nella parte interna? Prego? Mai toccato nella parte interna? Io non ci posso. Lei non ci è riuscito a toccare? Prego? Lasciamo stare. Io non voglio rispondere. Lasciamo stare. Non posso rispondere perché non ho gli elementi per poter rispondere. Va bene. Pubblico ministero? Nessuna domanda. Avvocato Franini. Dottor Ugolini, Sì. che cosa ha evidenziato annusando poc'anzi quel pezzo di ferro? Ho capito. Lei poc'anzi ha annusato quel pezzo di ferro che ha in mano. Sì, ho annusato proprio Che perché cosa? c'è un odore acre che apposta oggetto di guardarlo dentro. Sì, ma ci dica che odore È è? un odore acre. Che cosa sta a indicare? Un olio, ecco, le dico subito particolare, è un odore che mi ha dato pure un certo lei è stato perspicace. Mi ha dato fastidio perché è un olio acre d'acri, non è l'olio comune che si adopera per oliare le porte o quello che sia. Per oliare, prego? Oliare le porte Sì. sono degli oli particolari. L'olio delle armi è un olio, non lo tenete che mi faccio sempre male, è un olio che ha un detergente dentro, sicché è certamente, puzza intesa, in ogni modo è un olio. Sì o no? Ma me dà fastidio che ormai è un olio che ha. Il dottor Vagnozzi ha sentito questo odore? Prego? Senta, dottor Ugolini, questo odore che lei ha inteso e l'ha sentito e che ce lo sta descrivendo come di carattere acre ed è un olio particolare che serve anche nelle fotocopiatrici e nei laser? No. Non è lo stesso? Non può essere adoperato perché gli oli non si adoperano nelle fotocopiatrici, perché potrebbero alterare questo. Vengono adoperati dei grassi solidi per le fotocopiatrici o addirittura del silicone. Il silicone è senza odore, come i grassi non hanno odore. Sì, però mi consente, io non ho ben capito, vorrei che lei mi specificasse. Lei poc'anzi ha annusato quel tubo? Certo, ma dentro. Lei adesso invece mi sta parlando di fuori. La mia domanda è diversa. L'odore che ha inteso e che promana dall'interno di questo tubo è dello stesso tipo che è usato nelle fotocopiatrici, nei laser o no? No, perché io per quanto mi costa, nelle fotocopiatrici non può essere adoperato del liquido lubrificante di questo tipo, che questo ha un detersivo, un detergente dovuto particolare, perché se fosse adoperato questo andrebbe sopra alla parte fotosensibile e altererebbe la possibilità di fare l'adesione della polverina famosa elettrostatica. Senta, lei ritiene che con un esame chimico, vale a dire con una perizia, oggi si possa arrivare a stabilire che razza di natura è l'olio, il cui profumo, il cui odore lei ha inteso o no? Dal punto di vista gastrocromatografico si può tirare benissimo fuori. Si fanno le comparazioni con diversi oli, diverse cose, perché logicamente se questo è come mi sembra, io dico mi sembra, è un cilindro di una laser più, perché è piccolo, c'è il foglio preciso della È uguale al cilindro della mia. Si potrebbe risalire a vedere prima di tutti è che ha la fornitura, dico più che la fornitura, la riparazione delle laser dentro determinati ambienti dove è stato trovato questo.
si fanno le comparazioni con i diversi oli. Le chiedo scusa, dottor Ugolini, io la ringrazio delle informazioni così vaste che lei ci dà, ma la domanda era un po' diversa. Lei ha detto poc'anzi, se mi sbaglio mi corregga, che l'odore che lei ha sentito nell'annusare è un odore di un olio, e poi si è fermato perché... È un olio che contiene un detergente, perché ha un qualche cosa di sensazione di aspro, e è dovuto a un detergente che non viene utilizzato altro che per le armi per disciogliere per le armi viene utilizzato. Normalmente viene utilizzato per le armi. E viene utilizzato nei silenziatori a che fine? Che ne so? Se questo c'è questo Come odore... che ne sa? Lei prima afferma una No, cosa, io dico una cosa, e adesso dice che io non lo faccio sa. una constatazione, la constatazione mia è questa: in questo tubo ci sono degli odori che mi portano a ritenere che ci sia stato all'interno il passaggio di un olio contenente del detergente. Come ci si dia dentro io non lo so, posso dire la natura. No, mi scusi, dottore, la domanda è un po' diversa, forse non riesco a spiegarla. In che relazione è posto questo odore o questo olio presuntivamente inserito o esistente dentro questo tubo con il silenziatore? Che funzione ha? Io non do connessioni di nessun genere. Io do una constatazione, ossia all'interno di questo qui c'è un odore che... Ho capito, quindi se noi facessimo una perizia tecnica e accertassimo l'esistenza di questo olio non avrebbe nessun valore rispetto alla funzionalità come silenziatore o no? Potrebbe esserci questa di connessione, che colui che utilizza un olio di tipo per armi potrebbe nello stesso tempo avere anche cognizioni di interesse ad utilizzare un silenziatore. Certamente una persona che non si interessa di armi è difficile che abbia un olio che contenga del detergente per pulire le armi. Quindi sarebbe un elemento indiziante indiretto che nulla ha a che fare con la funzione del silenziatore. Potrebbe esserci solamente se questo fosse stato un silenziatore. Presidente, scusi, ma non sono valutazioni che può fare il consulente sul valore indiziario. Lei mi deve spiegare però allora la differenza fatemi parlare per favore, fra testimonianza e dichiarazione del consulente. Il consulente, proprio perché deve esprimere pareri, si differenzia dal testimone. Al testimone non possiamo chiedere i pareri, al consulente dobbiamo chiedere i pareri. E sul valore probatorio però, Presidente, mi scusi. Fammi venire che dopo potrebbe esserci una connessione con quanto lei mi sta dicendo, perché ci sono dei silenziatori che utilizzano o dei setti mobili e sicché hanno bisogno di olio, oppure hanno dei setti di feltro che vengono oliati proprio apposta, sicché io non ho gli elementi, oggi tenendolo chiuso, di poter sapere se quell'olio era dipendente dall'utilizzo di setti che c'erano una volta, che oggi sono stati tolti, e qui ci sono le tracce di averlo smontato. Quindi, dottor Ugolini, lei adesso mi sta dicendo una cosa, vediamo se ho capito, mentre prima mi ha detto non lo so, adesso mi sta dicendo che la presenza eventuale di questo tipo di olio all'interno di questo silenziatore è una presenza che sarebbe funzionale all'utilizzo del silenziatore, che potrebbe portarmi potrebbe, io non dico che è, potrebbe portarmi all'utilizzo, potrebbe, io non ho gli elementi per poter. Dottor Ugolini, io volevo... Posso fare una domanda, Presidente? Io volevo chiedere al dottor Ugolini, quel tubo così com'è, senza cambiare pezzi, potrebbe essere utilizzato come silenziatore, così com'è, senza fare modifiche della rondella, così com'è? Così com'è è manchevole di alcune parti, però non è detto, dato che ha i due diametri di entrata e di uscita che permettono il passaggio del proiettile, un pazzo potrebbe anche adoperarlo. Come silenziatore. Dovrebbe tenerlo con le mani però. Prego? Dovrebbe reggere... Ma il proiettile potrebbe anche rimanere dentro, ma agli estremi potrebbe anche essere utilizzato. Quindi è molto improbabile comunque che possa essere usato così com'è. Io non posso né affermarlo né escluderlo, perché le teste c'è pure il matto che si butta dalla finestra, sicché all'adopratico io non posso. Okay, se io dovessi adoperare non l'adopererei. Ecco, benissimo, grazie. Presidente, potrei dire una cosa? Chi è che parla? Mi scusi, a seguito di questo discorso di olio, io direi una cosa molto logica. Siccome nel silenziatore non c'è nessun bisogno di olio,
L'unico utilizzo che si potrebbe fare di olio nel silenziatore sarebbe quello per oliare le filettature dei due dischi quando si montano, e basta, per facilitare. Ecco, io Presidente, con questo tipo di pinza è possibile smontare uno dei tappi per assicurarci ancora meglio che non ci sia la filettatura, se lei è d'accordo. Io però vi volevo chiedere una cosa. Senza toccare dentro. Come è possibile incastrare la canna dell'arma e poi sparare in modo tale che il proiettile possa passare attraverso l'altro foro? Non è possibile allo Stato. È possibile? No. Allora se non è possibile, dottor Ugolini, com'è che prima ha detto non posso affermarlo, non posso escluderlo? Perché io lo posso appoggiare. Ah, ecco, allora... Appoggio il vivo di volata. Con il pericolo che salti la mano, perché se il proiettile Ma non infatti è... ho detto il pazzo, io non ho parlato, io non l'avrei fatto, l'ho detto chiaro e tondo. E qui un proiettile calibro 22 sicuramente passa? E ha 1,5 mm di più di passaggio. Facciamogli fare un esperimento giudiziario. Ecco, sì. Aspetti, prima mi dica la lunghezza, che lunghezza ha? La lunghezza di questo tubo. La lunghezza di questo tubo. No, più che lunghezza. 28-30 centimetri. Dottor Ugolini, venga e la misuri. Dottor Ugolini, venga e la misuri. Sì, ma voi siete dotati di strumenti tecnici superiori a quelli della Corte d'Assise. Questi sono 15 centimetri. 15. Allora usate il sistema dei salti. Il sistema dei salti. Ma come è meglio? Per tutto lo strumento. Sono 25 centimetri e mezzo per esattezza. E il diametro invece della rondella? Il diametro è Del foro? sì. Il diametro del foro della rondella è? Prendi un po' il tuo. La rondella è tutta del tubo, no? La rondella è il diametro del foro. Appunto, c'è il foro e la rondella. Allora il diametro della rondella è quello del foro. Ma a noi interessa quello del foro. Sì, tutto è tubo, ma che ci siamo? Carico 22 passa con la destra. Appunto, per me è più grande. Sì? 19. Ti ho detto, era poco più di 6. È il verbale di Marconi. 6 mm, poi vediamo se Sono 6 millimetri. Il foro della rondella è di 6 millimetri, virgola qualcosa. tra il 10 e il 20. di diametro. Sì. E il diametro della rondella? No, scusi, il diametro esterno? Il diametro della rondella. Noi abbiamo parlato del diametro del foro. Sì, ma infatti 1,5. E quello della rondella è di 31. ma quello che è fondamentale è il foro. Ma stiamo descrivendo il reperto e lo dobbiamo descrivere così com'è. Certamente. Vuole che smonti uno dei Per il momento no, io volevo fare questa domanda. L'inserimento delle rondelle richiedeva una notevole capacità tecnica. Se sono filettate, sì. Se sono solamente, è quello che volevo dire, se sono solamente spinte dentro, no. È molto semplice, basta Lei un ha detto martello. che è in grado di poter smontare. Sì. Allora fate una cosa, accomodatevi accanto ai vostri pubblici ministeri e difensori, un attimo. eventualmente smontate e noi iniziamo le testimonianze. Va bene? Siamo d'accordo? E così non perdiamo tempo. Loro due, no? Sì, loro due. Potete andare in un altro tavolo. Sentiamo il primo testimone di oggi. Altrimenti non finiamo mai. Poi, un'altra cosa, il brigadiere dove sta? Il processo tende all'evasività. Non c'è un carabiniere. No, io, il brigadiere. Brigadiere? Maresciallo? Venga un momento. Dovrebbe essere Dovrebbe essere, ma facile.
più largo. Senta, a noi interessa una cosa di carico. Dovrebbe essere Che mandino subito una macchina oppure vado in Almeria oppure della casella Carlo vedi. Legga la dichiarazione di impegno. La dichiarazione di impegno dovete dare. Consapevole della responsabilità morale e giuridica che assumo con la mia deposizione, mi impegno a dire tutta la verità e a non nascondere nulla di quanto è mia conoscenza. Come si chiama lei? Granieri Pierluigi. Granieri. Come si chiama? Granieri. Pubblico ministero, ma mi vuole ripetere il suo nome? Sì, Granieri Pierluigi. Non è nell'elenco perché l'altra udienza, la difesa, aveva chiesto di portare i libretti di tiro di questi 3 sottufficiali. Ora si fece questa obiezione, nel senso che prima bisogna vedere se effettivamente questi pubblici ufficiali hanno maneggiato la borsa di Ferraro. E infatti lei concordò nel dire prima chiediamogli se hanno toccato la borsa e poi eventualmente e per questo motivo sono stati citati. Esatto, sono la squadra che hanno partecipato alla perquisizione. C'è accordo tra vostro per sentire? Sì, già c'era l'accordo perché l'avevamo chiamato tutti quanti. Anche per oggi? Sì, Presidente, non c'è nessuna... Avevamo già ammesso questi mezzi di prova. Sì. Granieri allora? Pierluigi. La sua qualifica? Ispettore. Ispettore di polizia? Sì. In servizio? Alla seconda sezione della squadra mobile della Questura di Roma. Sì. Pubblico ministero. Allora, le domande? Sì, lei ha partecipato alla perquisizione a carico di Ferraro Salvatore? Sì. Ha avuto modo di toccare sia nell'abitazione, sia nell'autovettura, sia negli locali della squadra mobile la borsa in sequestro? Non ho altre domande. Parte civile. Signori avvocati. Sì, se ci vuole descrivere Difesa Ferraro, quale attività ha compiuto durante la perquisizione? Appena entrati nell'abitazione del Ferraro, io in particolare ho perquisito l'entrata dove ci sono tutti dei libri posti proprio all'ingresso, quindi siccome erano molti libri io sono rimasto in particolare lì. Quindi lei si è fermato solo nell'entrata dell'abitazione? Sì. E quanti scaffali c'erano, ispettore, in quell'entrata? Non me lo ricordo. Erano numerosi libri comunque, libri e riviste. E lei le borse le ha viste quella sera? No. E chi le ha viste di voi o agenti operanti? Credo l'ispettore Motta. Quindi lei non sa nulla di queste borse? Sì, chiaramente lo so che sono state prese queste borse, però adesso così non mi ricordo, è passato più di un anno. Ma queste borse sono state prese dinanzi a lei? Non me lo ricordo. Ispettore, lei ha firmato un verbale? Confermo il verbale allora. E quindi queste borse, siccome nel verbale si parla verbale di sequestro, del sequestro di 2 borse, e lei ha firmato il verbale, lei lo conferma, quindi queste borse sono state portate via quando lei ha effettuato la perquisizione? Prendimi i soldi. Guardi, non me lo ricordo. Ricordo quello che ho fatto io in particolare, che ho preso dei libri, c'erano anche dei manoscritti un po' particolari che mi hanno un po' colpito leggendoli e quindi ho sequestrato quelli. Quelli me li ricordo particolarmente perché l'ho fatto io. Ed erano all'entrata questi manoscritti e libri che lei ha sequestrato? Cosa? Erano all'entrata dell'appartamento? Sì, alcuni sì. E gli altri che ha sequestrato dove erano? E gli altri non me lo ricordo adesso con precisione. Quindi lei non si è fermato solo all'entrata? Mi
diciamo, la mia perquisizione in particolare si è svolta lì all'entrata. Ma a che punto dell'entrata, mi scusi? Appena si Presidente ha già risposto, c'è No, opposizione. no, Presidente, chiedo scusa. Ha detto di entrata, però di A scappare. che punto dell'entrata? All'entrata, a che punto dell'entrata? Appena si entra nella porta, nell'abitazione del Ferraro, c'è uno scaffale proprio di fronte, non so dirle, quantificare quanto possa essere lungo, e c'erano molte riviste e molti libri, tutto qua. Lei negli altri locali dell'appartamento non è entrato? Non mi ricordo. Si ricorda quante stanze c'ha l'appartamento? Credo 2. E come fa a saperlo se lei non è entrato negli altri locali dell'appartamento? Ma c'è qualche punto, qualche perplessità in ordine al sequestro delle 2 borse, avvocato? Forse non appartenevano a Ferraro? Perché Presidente, se fosse così allora va bene, ma che altrimenti mi sembra che non siano tutte domande Presidente, rilevanti. la Corte ha già acquisito la circostanza precedentemente sulle modalità di acquisizione di queste borse. Il teste ha firmato il verbale di sequestro di queste borse, quindi come se fosse presente al momento in cui queste borse sono state apprese e portate via dalla casa di Ferraro, e quindi io ho necessità di valutare l'attendibilità del teste ai fini di verificare la congruità delle modalità di apprensione di quelle borse. Mi pare che questo era un discorso che già l'avvocato Siniscalco aveva fatto presente alla Corte alla scorsa udienza, e quindi io vorrei valutare tutta la dinamica di questo sequestro alla luce delle testimonianze. Quindi penso che la Corte stessa abbia la necessità di sentire. Ma siccome ha detto che non ricorda, a questo punto che vogliamo fare? Sottoporlo a tortura? No, Presidente, vorremmo, per usare un termine che lei qualche udienza fa ha usato, di escutere il teste, nel senso tecnico della parola. Procediamo. Ispettore, con quante macchine siete andati ad effettuare la perquisizione? Una macchina? Sì. Quindi lei queste borse, quando sono state portate via, le ha viste? Eravate tutte e 4 nella stessa No, macchina? questa è una domanda che potrebbe apparire alquanto Siamo- capziosa, siamo perché in- se ben ricordo, posso sbagliare però, e quindi farò autocritica, le 2 borse furono prelevate nel secondo accesso. È così? Presidente, Allora la domanda va fatta in questo modo: lei ha partecipato a entrambe le 2 irruzioni, ai 2 ingressi presso l'abitazione, o al primo soltanto? Soltanto al primo. Quindi veda che... Presidente, allora mi scusi, io non vorrei, ma siccome abbiamo un verbale di sequestro delle borse, sottoscritto anche da questo testimone. Però lei sa benissimo che una cosa è il verbale di perquisizione e una cosa è il verbale di sequestro. Un verbale di sequestro delle borse, Presidente? Sì, non- appunto, ma una cosa è il verbale di perquisizione e una cosa è il verbale di sequestro. Lui ha firmato il verbale di sequestro e avrà firmato anche il primo verbale di perquisizione. Il secondo non so se è stato fatto. Non è stato fatto. Però avevamo già chiarito che ci sono stati 2 accessi nell'appartamento Ferraro. Lei ha partecipato soltanto al primo accesso. Lei sa che c'è stato un secondo intervento della polizia? Sì, L'ha saputo? marginalmente. Lei ha partecipato a questo No. secondo intervento? No. Come lo ha saputo, ispettore, che c'è stato questo secondo intervento? Perché ho cercato l'ispettore Motta e mi avevano detto che era uscito. È uscito per andare dove, scusi? Era uscito per ritornare lì sul posto e basta, tutto qua. Lei sa se l'ispettore Motta ha ricevuto un ordine particolare quando siete rientrati in questura dopo aver effettuato la perquisizione, oppure è stata una decisione autonoma dell'ispettore Motta di effettuare questo secondo accesso nell'appartamento di Ferraro? Guardi, decisioni autonome non ne prendiamo. Sicuramente sarà stato comandato da qualcuno che io al momento non so chi sia. Lei di quale sezione della squadra mobile fa parte? C'è opposizione, ha già risposto, Presidente. No, di quale sezione della squadra mobile fa parte? Ha già risposto alla seconda sezione, Presidente. Io non l'avevo sentito, mi scusi. È da tenere segreta la sezione di appartenenza della... No, solamente perché aveva già risposto, Presidente, solo per questo. L'opposizione era... Che sezione era? Alla seconda sezione, Presidente. Infatti avevo sentito... Quando si sentono centinaia di testimoni per ore intere, capisce, qualche volta sfugge
La mia domanda, qualche ricordo. Se vuole parlo anche più forte, io mi trattengo. No, vabbè. Presidente, la mia domanda non era pretestuosa perché il verbale di sequestro porta all'intestazione squadra mobile terza sezione, ecco per cui ed è un atto che è sottoscritto da lui, per cui non. Ma il fatto che una persona che lavora presso la seconda sezione presti attività anche presso la terza non è un fatto eccezionale nell'ambito della questura di Roma. Ecco, siccome noi però abbiamo necessità di acquisire chi fu a questo punto il funzionario che impartì l'ordine di andare ad effettuare questa seconda perquisizione, se il teste lo conoscesse, il nominativo del funzionario, visto che... Si ha detto che non sa l'ordine da chi fu impartito, ma ci fu sicuramente un ordine. Sì, certo. Pubblico Ministero, poi i prossimi testi, seguiamo intanto l'elenco di oggi e poi sentiremo alla fine quelli che ha citato. Come preferisce lei, Presidente? Sì, perché tra l'altro loro sono funzionari di polizia e possono anche venire il 3 luglio e gli altri testimoni sono cittadini. Allora c'è Bozza Alessandra. Non devono perdere 2 giornate di tempo. C'è Bozza Alessandra dopo il... Sì, allora possiamo mandare via il test? Sì, può andare, grazie. Bozza Alessandra. Bozzo. Aspettate. Li facciamo tornare per il 6 allora, Presidente, gli altri 2? Forse è meglio, perché Forse altrimenti molti di questi saranno costretti a ritornare per un'altra udienza. Dottor Vagnozzi, dovrebbe aspettare mezz'ora, per favore. No, aspetti mezz'ora, controlli il tutto con il dottor Ogolini. E Bozzo Alessandra? E allora? Bozzo Alessandra. È stata chiamata. La prima della lista. Bozza Alessandra. Tutti di memoria questi, può sentire 100 non ricorda. E comunque i nostri non sono così diventato riportato un caffè a scartone soltanto non posso dargliela, non posso dargliela. Loro c'hanno disposizioni precise che non possono dare, capite qual è il problema? Non possono prendere alimenti che vengono da di fuori, è una disposizione di cui noi non possiamo interferire. Va bene. Dichiarazione di impegno. Consapevole della responsabilità morale e giuridica che assumo con la mia deposizione, mi impegno a dire tutta la verità e a non nascondere nulla di quanto è a mia conoscenza. E lei si chiama? Bozzo Alessandra. Ed è nata? 19/2/70 a Melito. Dunque, è nata dove? A Melito. Quando? Il 19 febbraio del 1970. E studia? Lettere. All'Università di? Nella Sapienza di Roma. Di Roma. Pubblico Ministero? A lei. Signora Bozzo, senta, lei conosce da molti anni la famiglia Ferraro? Sì. Può dire in che rapporti è lei e la sua famiglia con Ferraro Salvatore e con la famiglia di Ferraro? In ottimi rapporti. Da quanto tempo vi conoscete? Da quando sono nata. Da quando è nata? Anche i vostri rispettivi genitori si conoscono da quel tempo? Sì.
Vi frequentate spesso? Io in particolare mi frequento spesso. Lei è legata a Ferraro Salvatore, alla sorella, tutte e due, come sono i legami, se ci può spiegare? In particolare alla sorella, perché insomma siamo quasi della stessa età. Ci frequentiamo. Alla sorella Teresa? Teresa. Però anche gli altri. Come definirebbe il rapporto che ha con la sorella? È un'amica, amiche d'infanzia, quindi Una cara amica? carissima, sì. Possiamo dire, come lei ha detto nel suo in un verbale precedentemente, abbiamo uno strettissimo rapporto di amicizia? Certo. Vi sentite spesso con la sorella di Ferraro? Sì. Telefonicamente anche? Sì. Senta, ricorda cosa ha fatto il 9 maggio del 97? Se ricorda, no, altrimenti No, cosa ho fatto proprio tutta la giornata no. Qualche cosa. Intanto dove stava il 9 maggio? A Roma? Sì, A Roma, in Calabria, dove Ah stava? no, a Roma. Oh, a Roma stava. Ah, pensavo. Ha fatto qualcosa di particolare che l'abbia colpita quel giorno in modo da potersi ricordare, o era un giorno come tanti altri? Io no, non ho fatto niente che mi possa far ricordare la giornata in particolare. Io no. Io al momento non ho altre domande. La difesa Ferrari intanto può fare le domande. La difesa di Ferraro rinuncia all'esame e si riserva il controesame, Presidente. La difesa Scattoni? La parte civile? Nessuna domanda? Ma se possiamo, scusi, avvocato Ranzi, parte civile, capisco che è passato molto tempo e lei non ricorda quello che ha fatto evidentemente il 9 maggio del 1997. Può dirci però se nelle vostre frequentazioni, nei vostri rapporti tra lei e la famiglia Ferraro, i giovani della famiglia Ferraro, c'è una costanza di rapporti telefonici? Sì. Cioè che significa, se vuole essere un pochino più precisa? Io telefonavo spesso a casa da Teresa, cercavo spesso Teresa, anche lei mi chiamava spesso. Ecco, lei può collocare, ricordarsi, avendo lei peraltro già fatto delle dichiarazioni a suo tempo, perciò la memoria era più fresca evidentemente, se anche il giorno 9 maggio ha avuto occasione di telefonare a casa di Ferraro. Sì. Sì, che cosa è? Quello che lei chiedeva il pubblico ministero prima, se ricordava qualche cosa di specifico e di particolare. Che ho fatto io? Presidente, chiedo scusa, non per interrompere il collega, il pubblico ministero ha chiesto se per la signorina ci fosse qualcosa di assolutamente da ricordare nella sua attività quel giorno, quindi l'affermazione delle difensori di parte civile, indipendentemente dalla telefonata, è fuori dalla domanda che il pubblico ministero aveva svolto. Vabbè, ma comunque, Prendo atto, va bene, ma la domanda è questa: ha fatto una telefonata, ha fatto telefonate quel giorno? Sì. Risponda allora. Sì, ho fatto telefonate. ecco, quante ne ha fatte e se se lo ricorda con chi ha parlato, e allora faccio una domanda sola, e a che ore eventualmente? Ho fatto molte telefonate durante la giornata. Parlo con i Ferraro, ovviamente. I Ferraro. Sì, scusi. Gli orari specifici non li ricordo. Però... Di mattina, di pomeriggio, di sera, quantomeno? Sì, durante la giornata, tarda mattinata, nel pomeriggio. Tarda mattinata come la colloca lei più o meno? Cioè dopo, prima mezzogiorno? Tarda mattinata dipende da quando uno si alza, se è tardi o presto. In effetti. Allora, la domanda che io faccio a lei, per lei tarda mattinata? Per me tarda mattinata sarà dalle 11:30 in poi. Dalle 11:30 in poi. Ecco, ricorda di aver fatto delle telefonate a casa di Ferraro? Sì. Ricorda con chi ha parlato? Sì, ho parlato con Salvatore. Con Salvatore? Sì, ha risposto Salvatore. E ricorda di aver parlato con Teresa pure o no?
Sì, ho anche parlato con Teresa. Ecco, lei uno sforzo maggiore per ricordare l'orario? No, non lo ricordo. A suo tempo le fu ricordato, quando fu interrogata, parlo della verbale dei sommari informazioni del 12 settembre 1997, proprio perché lei ovviamente non poteva ricordare esattamente l'orario, le fu, credo, mostrato oppure fatto rilevare che dal tabulato di questo numero telefonico, intanto questo numero telefonico a chi corrisponde? 44239267. A Teresa. Risultava la sua telefonata avvenuta alle 13:07:10. Lei può confermare allora che questo è l'orario della telefonata, sia pure dopo aver effettuato questa? Sì, questo sicuramente. Verificato come? Una telefonata che ho fatto, una delle telefonate. Ma prima di questa lei ricorda di averne fatte altre con cui? Sì. E io in effetti ricordavo di averne fatto un'altra, avevo la sensazione perlomeno di averla fatta prima di questa. Sì. E di aver parlato con chi? Soltanto con Salvatore. Mi scusi, ancora una volta le contesto che sempre in quella sede, in quell'interrogatorio, risultava che la prima telefonata, diciamo, andata in porto, cioè che abbia avuto la risposta, è questa che le ho detto, delle ore 13:07:10, ed è la prima telefonata effettuata presso l'abitazione dei Ferraro. E poi aggiunge, le telefonate precedenti della mattina del 9 non risultano sul tabulato. Sì, lo so che non risultano sul tabulato, però io ricordavo, avevo una sensazione, ricordavo di averla fatta. Ricordava di averla fatta? Sì, sì, ricordavo di aver fatto una telefonata precedente a questa, non so, ripeto, collocare in modo specifico l'ora, eccetera, la telefonata. Okay. Però avevo la sensazione di aver già chiamato. Ho capito. Lei, scusi, in questa telefonata, quando ha fatto questa telefonata, quella delle 13:07:10, sapeva qualcosa in relazione al ferimento, a quanto accaduto all'università? Allora, precedo. Lei quando ha saputo di quanto accaduto all'università relativamente a Marta Russo? Quando, non lo ricordo in modo specifico, però di lì a poco sicuramente lo sapevo, perché avevo sentito, ho preso la notizia al telegiornale, quindi... Le sto chiedendo quale, a che ora, quando? No, non lo ricordo. Allora, collochiamolo in riferimento a questa telefonata. Quando c'è stata questa telefonata delle 13:07, secondo lei già lo sapeva o non lo sapeva? Non mi ricordo, io ricordo di averne parlato, però non le so dire, purtroppo non ho un ricordo proprio sicuro. Io le faccio presente sempre che in questo interrogatorio... Scusi avvocato, Prego. è una contestazione? Sì, appunto. sì, faccio presente, intendevo dire la Faccio contestazione. presente come contestazione. Lei ha detto, a domanda, come detto, la notizia del ferimento di Marta Russo l'avevo appresa dal telegiornale prima di parlare con Teresa. Così ha dichiarato lei a suo tempo. Lei conferma questa circostanza? Evidentemente, pensavo... No, mi scusi, evidentemente non si vede niente. Io vorrei sapere se sì o no, se conferma quanto a suo tempo ha dichiarato... Sì. Al 12 settembre 1990. Sì, confermo quanto avevo dichiarato. Ecco, lei con la Teresa hanno parlato anche di questo ferimento oppure questa risposta è semplicemente cronologica? Io ricordo di avere commentato, in effetti. Ecco, questo che volevo sapere, cioè che cosa vi siete dette? Oppure chi delle due ha iniziato a parlare di questo episodio, di questo fatto? Io. Lei? Sì. E allora continui, dica. Niente, ho detto, hai visto cosa è successo, insomma. Prego.
ne ho parlato e ho detto, visto cosa è successo all'università, ci siamo tutte e due dispiaciute perché ci siamo messe nei panni della ragazza, dei genitori, della famiglia, insomma. Con questa lei Quanto ritiene, si può. mi scusi, questa diciamo, conversazione telefonica con la signorina Teresa Ferraro era la seconda che lei ritiene che sia stata la seconda della giornata? Io pensavo di sì. Pensavo o era? Scusi. Non glielo posso dire con certezza perché i miei ricordi sono... Lei a mia domanda poco fa ha ribadito che ritiene, e io le chiedo se ritiene soltanto genericamente o è certa, e quali sono i motivi della sua certezza eventualmente, che prima di questa telefonata ne avrebbe fatta un'altra con la quale avrebbe parlato con Salvatore. Sì. Allora, siccome io ricordo il contenuto di questa telefonata delle 13:07 dicevo a Teresa, mi lamentavo perché non l'avevo trovata prima, cioè le ho detto ma che fine hai fatto? Lei mi ha detto che fine hai fatto tu? Allora io ho detto ma come? Io ti avevo chiamato, quindi io aspettavo evidentemente che lei mi richiamasse, poi non mi ha chiamata e allora l'ho richiamata io. Ma non poteva darsi, mi scusi, che lei l'avesse chiamata e che non aveva risposto nessuno a casa? No, perché io, ripeto, avevo la sensazione, il ricordo di avere chiamato e che quindi avendo risposto Salvatore mi avesse detto non c'è, magari ti faccio richiamare oppure richiama tu, insomma, come capitava. Questo dopo invece è stata sempre lei che ha chiamato a casa di Ferrari e ha risposto e finalmente ha parlato con Teresa. Ha risposto anche stavolta Salvatore e poi mi ha passato Teresa. E avete fatto un commento di quanto è avvenuto all'università anche con Salvatore prima che le passasse la sorella o no? Non mi ricordo. Non credo perché è stato breve il tempo che ho parlato con lui. Oh, lei è sicura che invece nella conversazione effettuata con la Teresa avete parlato del ferimento di Marta Russo, esatto? Beh, sì. E che è lei che ha cominciato questo discorso perché ne aveva appreso la notizia alla televisione? Sì. No, io voglio dire alle 13:30. Scusi un istante. Il problema è questo. Scusi Presidente, perché c'è un problema se dopo l'interrogatorio eventualmente di pregare la testa di non allontanarsi per eventualmente contestare un particolare. Per il momento ha esaurito le domande. Per il momento io ho esaurito, grazie. Non io, Presidente, l'avvocato Flammini di parte civile. No. Presidente, chiedo scusa, non per interrompere il collega, ma la richiesta dell'avvocato Andreozzi non riusciamo a comprendere da un punto di vista tecnico. Spiego immediatamente, siccome... Adesso, alla fine dell'interrogatorio. Ma si risolverà il problema perché poi il giro sarà abbastanza lungo, nel frattempo l'avvocato Andreozzi troverà il verbale che intende contestare. Credo che sia questo, no? Forse. Certo. Motivo. Presidente, signorina, le telefonate in uscita dal tabulato dal numero di casa sua, dalla sua utenza, recano nel telefono dei signori Ferraro una unica telefonata alle 18:49:55. Lei ricorda questa telefonata? Del giorno 9 maggio, ovviamente. Se ricordo la telefonata... Se ricorda di aver fatto questa telefonata e se ricorda di aver parlato di qualcosa. Beh, sì, cioè, io le dico che l'avrò senz'altro fatta la telefonata perché le facevo spesso le telefonate, quindi sicuramente sì, l'avrò fatta. No, la mia domanda è diversa. Se ricordo il contenuto? No, prima ancora del contenuto.
Io non le ho chiesto se, come lei fa tante telefonate, se ha fatto anche questo. Ricordo di aver fatto una telefonata al numero 44239267 alle 18:49 55 secondi del 9 maggio 1997. No. Non la ricordo. No. Non la ricordo. Mentre ricorda la telefonata che ha fatto alle 13:07 Sì. e ne ricorda anche il contenuto. Sì. Di questo lei è sicura? Beh, sì. Grazie, ne volevamo solo questo. Allora posso continuare, mi scusi che nel frattempo ho trovato quello che cercavo, sempre con Andreozzi. Signorina, scusi, lei a quale telegiornale o radio ha avuto la notizia, ha saputo la notizia del ferimento di Marta Russo? Io non ricordo di quale telegiornale. Era televisione oppure No, radio? sì, la televisione. Televisione. Sì. Lei ricorda bene questo particolare? Sì, mi ricordo di aver appreso la notizia da un telegiornale. Perciò era l'ora di pranzo oppure era l'ora di pranzo? Sì. Signorina, lei, io lo devo contestare, che le prime notizie televisive della televisione sul ferimento di Marta Russo risalgono alle 13:30. Presidente, chiedo scusa, non può il difensore di parte civile contestare alla Teste un elemento che è estraneo alla sua dichiarazione, anche perché la Teste, sul punto specifico della dichiarazione, di quando ebbe ad apprendere la notizia, ha già risposto con molte chiarezze negli stessi termini che ha riferito quest'oggi. Sì, ma non è una contestazione in senso, Allora è in senso proprio, allora... è semplicemente il rilievo. In altre parole, la domanda è così formulata: poiché a noi risulta che la prima notizia, il primo lancio della notizia avvenne a una certa ora, come fa lei a dire di aver appreso questa notizia quando ancora a noi risulta non fosse stata data la notizia stessa? Ecco. Questa è la domanda, no? Esatto, perfetto, Presidente, allora, mi scusi, io non voglio né aiutare la Testa, No, però c'è una questa circostanza specifica che sul punto la Testa, ripeto, ha già risposto negli stessi termini come ha risposto oggi, quando fu sentita dal pubblico ministero. Presidente, mi scusi. Quindi, se il difensore di parte civile volesse a questo punto contestare l'aspetto di quel contenuto, allora lì... Comunque contestiamo quella parte e acquistiamo il verbale, avvocato. Sì. Tra l'altro poi noi faremo un accertamento in ordine al lancio della notizia. L'abbiamo per cui chiesto noi. Ecco, se risultasse non veritiera la dichiarazione della Teste, allora... Ecco, io volevo aiutare la Teste, proprio aiutarla per farle ricordare che ci risulta questo orario e se lei magari ripensandoci oggi, prima che si ritorni in un secondo momento, può... Io penso che questa domanda possa essere ammessa nell'interesse anche della verità e della stessa Testa. Presidente, però mi scusi. Va bene, ha già fatto la sua obiezione e gliel'ho respinta. Vuole rispondere, signorina? Ci pensi bene e risponda. Io le ripeto, sono sicura di aver appreso la notizia dal telegiornale e poi magari, siccome vi ricordavo di averla anche commentata, magari sarà stata in un'altra telefonata, però io ricordavo di averla commentata. Ce ne sono due. Sì, infatti nel tabulato risultano due telefonate, una alle 13:07 e l'altra alle 18 che le è stata ricordata poc'anzi. Solo che lei va bene, basta, le altre sono considerazioni, grazie. Poi, scusi Presidente, Avvocato Petrucci, sempre di parte civile. Signora, questa telefonata delle 13:07, lei prima ha ricordato brevemente quanto vi siete detti in questa telefonata. Può dirci più o meno quanto è durata? Quindi, non ricordando, lei è in grado eventualmente di ricordare, tra virgolette, la sensazione di aver effettuato la prima telefonata, da quale apparecchio? C'è opposizione, non abbiamo... È una cosa troppo complicata. La Testa deve rispondere sui fatti. Qui addirittura chiediamo se ricorda di ricordare, di non ricordare. Avvocato, le domande devono essere semplici al massimo. Sì, se gli altri hanno sbagliato, non significa che dobbiamo sbagliare anche noi. Questo è il contenuto del verbale che ci troviamo a valutare, quindi con le dichiarazioni della Teste.
Lei ribadisce comunque di aver parlato a Teresa Ferraro dopo aver appreso dalla televisione la notizia del ferimento della povera Marta Russo? C'è opposizione, ha già Presidente, ha già risposto, risposto. sul punto ha già risposto alla domanda del pubblico ministero, alle domande che non dovevo ammettere nelle parti civili. E questa volta basta. Dopo tre Presidente, domande. una domanda scusi. Lei può escludere che ha fatto la telefonata non da casa, ma da fuori, da un altro apparecchio? C'è opposizione, ha già risposto. Scusi, avvocato, Ha già risposto. ha affermato che non ricorda se quel giorno uscì di casa o rimase in casa. Quindi semmai la domanda può essere anche ammessa, ma in questi termini particolari. Lei dispone di un telefono cellulare? All'epoca disponeva di un telefono cellulare? No. No. Dove abita lei? Dove abitava all'epoca? A Roma? Oddio, non ricordo più la via perché non ci abito più. Come non si ricorda il nome della via? Via Cesena. Come si ricorda del Via Cesena contenuto delle 29. telefonate? Vabbè, Per emozione. sì. Per emozione. Va bene. È molto distante dall'università? beh, Questa via? un po', sì. Dovevo prendere... Questa casa aveva un'utenza telefonica? Sì. Sì. Abitava da solo con le amiche? Altre due ragazze. Altre due ragazze. Nessun'altra domanda? Possiamo mandare via la testa? Grazie signorina, può andare. Grazie. Perché siamo... Gli studenti devono pazientare altri 10-15 minuti. Intanto io do atto ad aver depositato il verbale del detenuto Grilletto Fausto alla difesa. Alla difesa? Alla difesa, certo. Non ancora a noi, per noi il problema ancora non si pone. Per voi il problema non si pone. E allora se non si pone per noi il problema, Per dare atto, Presidente, del deposito effettuato dal pubblico ministero in quanto attività integrativa di indagine, semplicemente questo, perché un giorno non mi si dica che non l'ho depositata, è tutto qui. Annalisa. Sì. Poi mi metto gli occhiali. Legga ad alta voce la dichiarazione di impegno. Consapevole della responsabilità morale e giuridica che assumo con la mia deposizione, mi impegno a dire tutta la verità e a non nascondere nulla di quanto è a mia conoscenza. Come si chiama? Zampaglione Annalisa. È nata? 14/8/78. Dove? A Palmi, in provincia di Reggio Calabria. Ed è residente a Roma? Sono domiciliata. Domiciliata a Roma per motivi di studio, immagino. Sì. Studia filosofia. filosofia. Sì. Pubblico ministero, le domande? Lei è Zampaglione Annalisa, giusto? Sì. Senta, lei è iscritta all'Università della Sapienza? Sì. Ricorda il 9 maggio del 97 cosa ha fatto? Sì, sono andata in segreteria. Sono andata in segreteria a lettere. Era insieme a qualcuno? Sì, insieme a mio fratello. Sì. Suo Ricorda? fratello Vincenzo? Sì, Vincenzo. Sì. Si è recata alla segreteria per che cosa? Per avere un foglio sostitutivo del libretto, un certificato insomma per esami. Ecco, sta alla segreteria quindi di quale facoltà? Di lettere. Senta, ricorda più o meno l'orario in cui è transitata nella segreteria? Sì, orientativamente dovevano essere tra le 11:30, quindi sono stata lì dalle 11:30 più o meno alle 12:20. Quindi è rimasta lì, da quello che lei ricorda, dalle 11:30 alle 12:20. Alle 12:20. Lei precedentemente aveva parlato di 11:20 circa. Sì, E comunque un'ora è rimasta. Sì, un'oretta più o meno, sì. Ricorda qualcosa di particolare che è avvenuto quel giorno durante quest'ora?
Ricordo però vagamente che una ragazza ebbe uno svenimento, insomma, si sentì male una ragazza e poi per il resto non ricordo nient'altro. Ricorda di un ragazzo con i capelli lunghi che dopo aver fatto la fila ritornò indietro scavalcando? No. Lei disse nel verbale dell'8 luglio, ricordo un ragazzo con i capelli lunghi che dopo aver fatto la fila ritornò e la scavalcò per chiedere un'ulteriore informazione. Lo stesso fece una signora di mezza età. Ricorda questo adesso? Adesso sì. Adesso sì. È passato un anno. Senta, le fu mostrata una fotografia di Scattone Giovanni? Come? Le fu mostrata una fotografia sì. di Scattone Giovanni allora? Sì, mi fu mostrata, sì. Lei ricordava di aver visto quella persona mostrata in fotografia allora nella fila? No, non ricordavo di averla vista. Lo ricorda oggi? No. Grazie. Non ho altre domande. Posso andare? Aspetti. Ricorda quante file si erano formate davanti agli sportelli? Quante file? No, non lo ricordo con esattezza. Erano più di una? Sì. Lei ricorda la sua fila dove era collocata? Con precisione non lo ricordo che più o meno era a destra dell'entrata, se non sbaglio, dell'entrata principale. Lei, oltre al ragazzo con i capelli lunghi e alla signora di mezza età, ricorda altre persone che erano presenti nella sua fila? Guardi, adesso non ricordo, mi ricordo che quando questa domanda mi venne rivolta in questura ancora ricordavo vagamente qualche volto, però molto vagamente già allora, adesso non ricordo più neanche quei volti. Ricorda qualche persona che invece ha fatto file diverse dalla sua? No. Quindi non sarebbe in grado di descrivere nessuna delle persone presenti in altre file? No. Presidente, vorrei si capisse se ora o allora. Ora o allora? Ora o allora cosa? Cioè la domanda che è stata fatta alla difesa, io lo vorrei che fosse collegata. Sì, ma ha capito. Non ha capito? Ora o allora Se fosse stata sentita quello stesso giorno, sarebbe stato in grado di descrivere le persone che avevano fatto la fila? Alcune o tutte? No, probabilmente no. Vogliamo chiedergli quando è stata sentita? Quando sono stata sentita in questura, le dice, se non sbaglio era luglio. Era l'8 luglio? Erano passati comunque 2 mesi. Grazie. Avvocato Andreozzi, tocca a noi? Sì. Avvocato Andreozzi, parte civile. Scusi, signorina, lei prima del momento in cui le hanno mostrato la fotografia di Giovanni Scattone, conosceva Scattone? No. L'aveva mai visto? No. Successivamente al momento in cui l'8 luglio le hanno fatto vedere la fotografia, ha avuto occasione di rivederlo Scattone? Sia pure in fotografia magari su giornali, in televisione. L'8 luglio era stato già arrestato? Pochissime volte, sì, ho avuto occasione, però insomma sui giornali qualche volta sì. Ecco, l'aver visto lo Scattone in fotografia o in televisione c'era, le ha fatto per caso tornare alla mente se fosse stato possibile che lui fosse presente nelle file di cui parliamo? Maresciallo, può venire un momento? Prego. No, pur avendolo visto non ho ricordato comunque di averlo visto quel giorno in segreteria. E l'ultima domanda, quanti sportelli erano in funzione il giorno in cui lei ha fatto una delle file? Sono queste, no? Si ricorda? Non ricordo bene però, erano in funzione forse un 3-4, però non li so dire. Ed ognuna aveva la sua rispettiva fila di ragazzi e ragazze? Sì. Okay. Quante persone erano in ogni fila?
2, 3, 10, 15, non voglio Erano numeri. parecchie. Parecchie. Per ogni fila sì, erano forse oltre la decina comunque. Ho capito, la ringrazio. Sì, può andare signorina, grazie. Sentiamo Vincenzo Zampaglione così mandiamo via la famiglia. Va bene. Famiglia Zampaglione. Abbiamo competizione. Tutta la prima. Allora, consapevole della responsabilità morale e giuridica che assumo con la mia deposizione, mi impegno a dire tutta la verità e a non nascondere nulla di quanto è a mia conoscenza. Zampaglione Vincenzo. Nato? A Palmi il 7/10/76. Domiciliato a Roma? No, ero domiciliato a Roma, adesso sono di nuovo domiciliato giù a Palmi. Sì. Studente universitario? Sì, alla Sapienza in lettere. Pubblico ministero faccia delle domande che vuole. Ricorda cosa ha fatto la mattina del 9 maggio 97? Sì, sono andato in segreteria per ritirare un certificato sostitutivo. Ricorda segreteria di che? Segreteria di lettere. Grazie. Ricorda l'orario più o meno? In compagnia di? Compagnia di mia sorella Zampaglione Annalisa. L'orario se lo ricorda grosso modo? Più o meno le 11:30. Senta, ha avuto modo di... la sua attenzione è stata attirata da qualcosa di particolare? Ma era una giornata molto calda e mi sa, sì, una ragazza ha avuto un mancamento, un leggero mancamento, ma non era della mia fila però. Non era della sua fila. Questo fatto del mancamento è avvenuto quasi subito, al momento o più in là? Se si ricorda, insomma, lei è appena entrato, ha visto questo mancamento e è passato un po' di tempo? È venuto 10-15 minuti dopo. Senta, ha avuto modo di vedere quel giorno se vi fosse anche Scattone Giovanni? No, prima domandiamo se conosceva Scattone. No. Perché è stata Fatta questa domanda, sì. Gli è stata fatta vedere una fotografia in polizia di Scattone Giovanni, ricorda? Come, scusi? Gli è stata fatta vedere una fotografia di Scattone Giovanni. Sì, 2 mesi dopo, quando sono stato Chiamato a poi. Ecco. Ricorda di averlo visto quel giorno mentre faceva la fila? No. Vabbè, non ho altre domande, grazie. Lei ricorda quante erano le file di studenti presenti? No. Quanti erano gli sportelli aperti? Con precisione non lo so dire. Ricorda comunque per ogni fila all'incirca quanti studenti erano presenti? Ma nella mia una decina. Nelle altre non ricorda? No. È in grado di ricordare qualcuna delle persone presenti nella sua stessa fila? No. È in grado di ricordare le fattezze somatiche di qualcuna delle persone presenti nelle file diverse dalla sua? No, non ho prestato attenzione. Anche lei è stato sentito l'8 luglio per la prima volta su questa circostanza? Sì, 2 mesi dopo. Senta, come faceva a ricordare con esattezza che quel giorno si trovava in quella segreteria per chiedere il certificato? Me lo ricordo perché
Cioè, a parte il fatto insomma che risulta che sono stato in quella segreteria, quindi... Cioè risulta da che cosa? Dal suo certificato? Sì, sì. Cioè quando l'hanno chiamata le hanno detto guardi che quel giorno lei era lì perché risulta che le è stato rilasciato un certificato, è così? Sì, sì. Grazie. Non ha fatto finire la risposta. Sì, ha detto sì. Sì, ho capito, lui stava, a parte il fatto che risulta, ha detto, quindi qual è l'altra cosa? Ah, vabbè, sì, questo è vero. Lei ha detto, a parte il fatto che risulta. Come? Lei ha detto, a parte il fatto che risulta dalla documentazione, c'è qualche altra cosa? Beh sì, come sono tornato a casa ho sentito insomma che era successo un fatto grave all'università e allora attraverso la televisione ho detto, e siccome l'orario più o meno corrispondeva all'orario in cui io stavo in segreteria, sono cose insomma che uno si ricorda, suppongo. Certamente. Grazie, può La andare. ringrazio. La parte civile nessuna domanda, no? Sì. La differenza tra le cartucce taglie delle figure e le altre cartucce è che le cartucce taglie delle figure una volta costavano pochissimo. Stavano 20.000 lire, queste erano 20 cartucce, invece per le altre costano 3.000 lire, 5.000 lire. Ma no, perché? Perché io c'ho la calma 22 e il dito. E poi le sparo, no? Io c'ho Francesca Nato, io c'ho la legge, per legge c'ho il magistrato. No, non si scarica, non è serio. Sto debito dove sta? La iPhone. È qua. E ce l'ha la calma 22? Sì. Quindi, perché potevate comprarlo e non poteva lui, come si chiama, il mio autista, innamorato, che c'ha la patella, c'è il porto d'armi, comprare la pistola, non lo poteva comprare lui, no? C'è il porto d'armi. Io non posso sopportare non posso, no, e non possiamo attaccare. Consapevole della responsabilità morale e giuridica che assumo con la mia deposizione, mi impegno a dire tutta la verità e a non nascondere nulla di quanto è a mia conoscenza. Sì, le sue generalità complete. Seghetti Stefania, Sì, complete avevo detto. nata a Roma il 4 marzo del 1977. Residente a Roma, studentessa? In Studentessa? lettere. In che cosa? Studentessa di lettere. Lettere. Pubblico ministero. Dunque, ricorda cosa ha fatto quella mattina del 9 maggio? Sì, ero in casa il 9 maggio. Era in casa. Doveva ritirare un certificato? Sì, un certificato sostitutivo per fare gli esami. E quindi lei non è potuta andare? Io? Lei non è potuta andare a ritirarlo? No, non sono andata io. Chi ha mandato? Ho chiesto a mia madre, che lavora alla Biblioteca Alessandrina, di fare lei questa cosa e lei ha chiesto a una sua collega. Sua madre si chiama? Mazzona Anna Maria. Mazzone. Mazzon. E la collega? La collega mi sembra Luisa Montuori o Montuoro. Ah, va bene. Lei sa se sua madre ha fatto la fila per avere questo biglietto, questa... Sì, no, non ha fatto la fila. Le hanno dato tramite ufficio? Sì, tramite ufficio. La ringrazio, io non ho altre domande. La difesa penso che non abbia domande da fare a questa testa. Può sembrare banale, che vuol dire che sua madre lavora presso la Biblioteca Alessandrina? È un'impiegata dell'università? È un'impiegata della Biblioteca. Grazie. Nessuna domanda alla testa? No, grazie signorina, può andare. Dopo parliamo tutto, lo prendo poi dopo, così c'è il pacchetto. Se verifica ci partiamo...
la televisione, non ci frega un cazzo. Chi è questo?